Bella a tutti raga, qui è Miro ed eccoci qua in questo nuovo video. Nel video post partita di Cagliari Crotone finita con il risultato di 4-2. Io più passa il tempo e più mi fomento a vedere questa squadra. Per carità, abbiamo vinto soltanto 2 partite su 5 disponibili, assolutamente, però vedere quello che sta facendo Di Francesco a me personalmente fa fomentare, ma tanto, perché ok, abbiamo ancora qualche problemino in difesa, siamo ancora magari un po' troppo insicuri nonostante uno dei centrali sia Godin, e può essere un difetto perché un po' lo è, però fino a quando la squadra riesce a fare un gol più dell'altra, fino a quando noi riusciamo a fare un gol più dell'altra squadra, a me questi problemi vanno giù, riesco a sopportarli tranquillamente, perché finalmente vedo una cosa che a Cagliari non si vedeva da anni, e io sono la persona più felice del mondo. Si vede la mentalità, la tenacia, la voglia di vincere. Oggi, nonostante qualche errore, non mi sento di criticare nessuno. Nessuno. Sontuosa la partita di Ligo Giannis, ragazzi. Ligo ha fatto una partita veramente spettacolare. Gol su punizione, tra l'altro credo primo gol in Serie A, perché non mi pare ne abbia fatti altri. In contenimento penso sia stato il migliore. Veramente nulla da dire a Ligo Giannis. Secondo me veramente è stato il migliore in campo, nella maniera più totale. Contentissimo anche per il primo gol di Sottil, totalmente contento per il primo gol di Sottil, anche lui se lo meritava, perché è un'arma pericolosa e in queste partite, per carità, ha fatto il suo, però magari ci si aspettava un pochino di più e lui ha risposto così. Perlomeno io magari mi aspettavo un pochino di più da Sottil, un pochino di più a livello finalizzativo, e lui oggi ha fatto gol e io sono contentissimo di questo, anche perché Sottil è un grandissimo giocatore. Forse, secondo me magari sarebbe più utile a partire in corso, perché essendo comunque molto dinamico, molto agile, quando una difesa è stanca magari fa più fatica, sì, fa più fatica a contenere uno come Riccardo. Però comunque oggi ha fatto il suo anche lui. João Pedro ha fatto il João Pedro, è riuscito a fare un gol che sinceramente all'inizio pensavo pure io fosse fuori gioco, però poi facendo vedere il replay si vedeva che fuori gioco non era. Ma oltre a Ligo Giannis, i miei complimenti più grandi io li devo fare a un giocatore in particolare, il Ciolito Simeone. Secondo me Simeone e Ligo Giannis sono stati i migliori in campo. Ligo Giannis per ovvi motivi. Simeone perché? Perché nonostante, se non mi sbaglio, nel secondo tempo si sia mangiato un gol, anche se lì si era appena girato ed era difficile fare gol in quel frangente, mi ha fatto innamorare il gol del 2-1. Il gol del 2-1, Simeone io l'ho sempre visto come una seconda punta, non come una prima punta, come una seconda punta molto generosa, che può segnare perché è in grado di segnare, ma che non fosse quella la sua priorità. Quindi lui principalmente sta in campo per aiutare la squadra, per farla girare meglio, è quello principalmente il suo compito, perlomeno lo era fino all'anno scorso, perché secondo me sta imparando a giocare da prima punta e il gol del 2-1 ne è la prova, perché muoversi in quel modo, per carità, stiamo parlando pur sempre con tutto rispetto della difesa del Crotone, però riuscirsi a tenere e a giocare in quel modo lì sulla linea del fuorigioco
lì significa che Di Francesco ti sta facendo diventare una prima punta vera, una prima punta vera, e secondo me con le capacità che ha il Ciolito può fare tanto, può fare veramente tanto. Comunque tutto sommato sono veramente contento anche per appunto la prova di Ligo Giannis, e soprattutto per questa dimostrazione che ci sta dando Simeone, che giorno dopo giorno continua a migliorarsi. E niente ragazzi, fatemi sapere voi qua sotto nei commenti cosa ne pensate, e detto questo noi ci becchiamo in un prossimo video.